Involtini al vino bianco in padella dal cuore filantissimo Inizia battendo la carne con un batticarne, poi salala e massaggiala per bene Su ogni fettina di carne sistemane una di prosciutto e una di formaggio Ripiega i bordi su se stessi per non far fuoriuscire il ripieno Poi arrotola le fettine e bloccale con uno stecchino Passa tutti gli involtini nella farina di semola Adesso tuffali in padella con un filo d'olio, mantieni la fiamma vivace e falli rosolare per bene su tutti i lati Aggiungi il vino bianco, copri e abbassa la fiamma Dopo 10 minuti togli il coperchio, alza di nuovo la fiamma e fai densare il sughetto Finalmente si assaggia, togli gli stecchini, taglia i tuoi involtini e gusta Buonissimi!